Ciao cari Veneti, il nome venetico del Veneto era Venonia, la parola che era adoperata per dire la terra dei Veni. Venonia che vuol dire la Venetia del latino, ma lui non usa questa parola per fare riferimento alla città di Venezia, perché Venezia ancora non era fatta. Anche i romani adoperano Venetia, quello che vuol dire, del posto dei Veneti. La città di Venezia, dopo la sua esistenza, era chiamata per il nome di Venetie e non Venetia. Così Venonia la se è la nostra casa, il nome è l'origine della nostra casa. Non ti ha bisogno più adoperare la parola latina Venetia, basta adoperare sempre quelle cose dei romani. Diga Venonia, casa nostra, per accompagnare la regia. Grazie a tutti.